Per me l'Iliade è facile. È la quinta elementare, quando mio papà viene per la prima volta a ricevimento genitori. Prima non c'era mai riuscito perché faceva l'operaio. Ma quella volta mi ricordo, si era vestito bene con la cravatta e siccome aveva visto ricevimento genitori si era portato una bottiglia di prosecco. La maestra lo vede arrivare e dice: guardi, il prosecco al limite le serve dopo, adesso parliamo di suo figlio. Mio padre non riconosce il tono della maestra e tutto contento le dice: beh, allora sì, mi dica come va il mio bambino. E lei gli dice: suo figlio è un ragazzo intelligente ma non si applica, che noi lo sappiamo. È una roba che le maestre e le professoresse dicono ai genitori quando non ti devono insultare apertamente. Ma mio padre non lo sapeva. È come se gli avesse detto: suo figlio è un terrorista internazionale. Non solo, ma quella dopo ci aggiunge il carico perché gli dice: ci ho pensato, sa, secondo me suo figlio non si applica perché non gli piace leggere. Mio padre di mestiere stampava libri. Torna a casa inseguito dalle furie. Si ferma a una libreria vicino a casa e mi compra un libro. Ma benedetto uomo, te hai appena detto che non mi piace leggere. Per fortuna che mio papà era un uomo tanto intelligente ed era un libro pieno di figure. Me lo ricordo ancora. Navi nere di fronte a Troia. Un bel libro grande con la copertina incartonato, il titolo in oro stava in alto. Sotto c'era un mare grigio ferro in tempesta e una nave nera che veniva verso di te che leggevi e aveva degli occhi disegnati sopra. Dietro c'era una montagna nera, sopra la montagna c'era una città che bruciava. Le fiamme rosse toccavano il titolo. Quando sei in quinta elementare sei sanguinario, voglio vedere i morti. Apro subito la prima pagina e c'è un pastore. Paride, il pastore, bello come un dio, un po' scialbo coi boccoli, il mantello di pelle di pecora. Cosa ci fa un pastore nella mia storia? Decido di dargli un'altra possibilità. Giro pagina e la storia si fa più interessante perché c'erano le 3 dee più belle dell'Olimpo. Che io ero in quinta elementare, ma avevo già capito che le donne e gli uomini erano diversi per un motivo. C'era Atena, dagli occhi scintillanti, che avevo una compagna di classe che mi faceva esattamente lo stesso effetto. Ogni volta che mi guardava, quello... Poi c'era si chiamava così, come se oggi una ragazza si chiamasse Sarà, dagli occhi bovini, che facevo fatica a vedere la bellezza dell'occhio di mucca, ma mio padre mi dice: ma no, stupido, vuol dire che c'ha l'occhio grande, luminoso, e quello lo capivo. E poi c'era Afrodite, dalle belle chiome, la dea dell'amore, dai, che sono una bella lei. E facevano una cosa che capivo, come le mie compagne di classe all'intervallo stavano chiacchierando. Passa la discordia, che era la bella esclusa dal gruppo delle belle, quindi aveva una rabbia, un astio, voleva vendicarsi e aveva fatto una mela d'oro e sulla mela aveva scritto premio alla più bella, capito il genio? Non a Paola, a Bruna, no, alla più bella. La lancia, la mela cade proprio al centro del gruppo. Alla più bella, è per me. Scusa, avrai anche l'occhio bovino, ma ci vedi male, la più bella sono io. No, sono io. Cominciano a pestarsi a sangue, finché Era, la regina degli dei, dice: ragazze, basta, possiamo litigare per queste robe, dai, siamo divinità. Facciamo un concorso di bellezza. Scegliamo sulla terra un uomo che ci piace e nominiamolo giudice. E anche questa la capivo facile, perché una volta gli dei erano i tuoi vicini di casa. Adesso se vuoi vedere Dio devi morire, ma una volta no. Una volta l'Olimpo era sui colli Euganei. E quando facevi una roba sbagliata, gli dei prendevano il motorino, scendevano dall'Olimpo e pagavi subito, cash. Guardano col loro cannocchiale sulla terra e vedono Paride, bello come un dio. Un po' scialbo, coi boccoli, mantello di pelle di pecora. Gli piace, prendono i motorini, scendono e lui all'improvviso si trova davanti le 3 dee più belle dell'Olimpo, che gli dicono: dai Ciccio, chi è la più bella tra di noi? Decidi. Paride è un po' in difficoltà. Primo perché sono dee. Se sbagli ti fulminano. E poi perché sono le dee più belle dell'Olimpo. Come lo vedono in difficoltà, le dee partono subito col tentativo di corruzione. Dalla a me... Era la regina degli dei, dalla a me quella mela, io ti do la forza, ti faccio venire le braccia come Schwarzenegger. E Paride, boh. Atena, dea della scienza e della tecnica, dice: no, stupido, dalla a me quella mela, io ti do il cervello, ti faccio diventare intelligente come Einstein. E Paride dice:
Afrodite dice: scusate ragazze, dalla a me quella mela, io ti do la donna più bella del mondo. E subito Paride la consegna ad Afrodite. Le altre due se ne vanno deluse e insultate dal giudizio di Paride. Paride va all'incasso. E dov'è la donna più bella del mondo? Non c'è problema, stai tranquillo, c'è Elena dalle belle chiome. Però c'è un problema, ti ho detto una balla, è sposata. Vabbè, dov'è il problema? Se è sposata col mio vicino di casa, vado, busso, gli dico che Afrodite ha detto che tua moglie è mia. Sì, no, non è sposata col tuo vicino di casa, è sposata con Menelao, il re degli Spartani. Paride ha cambiato idea, dice: ho cambiato idea, facciamo così, mi prendo la forza, grazie, è troppo tardi Ciccio, ti prendi la ragazza. Paride la vede però, la donna più bella del mondo, Elena dalle belle chiome, si innamora secco. Lei vede lui bello come un dio, certo, un po' scialbo, coi boccoli, mantello di pelle di pecora, ma si innamora anche lei. Decidono di usare l'astuzia, saltano su una nave e via, verso le mura della città di Troia. E qui avevo un primo blackout, perché dicevo: ma porca vacca, cosa va a fare un pastore in città? È tutto un altro ambiente, ma l'ho scoperto e ho un pezzettino di gossip che vi dico dopo. Sta di fatto che comincia la parte più interessante, comincia la guerra, perché Menelao va da Agamennone, suo fratello, re di tutti i greci, perché non bastavano gli Spartani. E questi armano una flotta di 1000 navi nere che attacca la città e comincia una guerra bellissima in cui muore un sacco di gente. Muore Ettore, il baluardo dei troiani, muore Achille, il più forte dei greci. Alla fine, dopo 9 anni di guerra, risolve tutto l'astuto Ulisse con il cavallo di legno, il famoso cavallo di Troia, che qui avevo un secondo blackout perché dicevo: ma porca miseria, troiani io tengo anche per voi perché non avete colpe, ma porca miseria, dove avete il cervello? Sono 9 anni che un nemico superiore 20-1 continua a ricacciarvi dentro. Ogni volta che uscite dalla porta Scea, la porta principale della città, vi ricaccia dentro. Ogni volta che uscite. Per una volta che guardate dalle vostre belle mura la spiaggia e non ci vedete nessuno, per una volta che la spiaggia non è piena di gente che vuole tagliarvi a fette con vari oggetti da taglio, per una volta che è vuota, cosa pensate? Abbiamo vinto! Non solo, ma al centro della spiaggia sta un cavallo di legno enorme con la pancia a botte, le scalette ancora sotto appese, e voi cosa andate a pensare? È un regalo. Portiamolo dentro, e lo portano dentro. Buttano giù la porta Scea, la porta principale della città, per far passare sto cavallo a spinta che ogni volta che prendono una buca sentono bestemmiare in greco da dentro. Lo portano dentro. Festa perché la guerra è finita, a mezzanotte sono tutti ubriachi, a mezzanotte e 1 minuto dalle scalette scendono i greci e massacrano tutti i troiani. Quasi tutti. Un gruppo segue il principe più organizzato della storia dell'epica, il principe Enea, che va subito dritto a fondare Roma. Un altro segue il principe più confuso della storia dell'epica, che si fa il giro di tutta Europa finché non arriva nel punto più paludoso possibile e dice: bello qui. E tutti quanti a dirgli: sì, effettivamente è un po' paludoso, sì, sarà anche umido, ma guarda la maestà dell'airone che si leva in volo al tramonto. E mi scusi principe, non le voglio infastidire, ma non è un airone, è una zanzara. Non importa, è qui che fonderò la mia città. Ed è così che Antenore, principe troiano, fonda la città di Padova. Ma a me cambia la vita. Scopro in quinta elementare di essere erede diretto dei guerrieri troiani. Giravo così largo per il quartiere, il baluardo dei Bruseganei, che quando il tuo quartiere si chiama Brusegana non è che hai tanti nomi, diciamo, con cui ti puoi chiamare. Bello, mi sentivo un eroe antico, ero felice come un bambino. Ero in quinta elementare, del resto. Finché non arrivo in prima media e incontro la professoressa di italiano più cattiva della storia. Sai quelle professoresse che entrano in una classe
che è primavera, 26 gradi, fa caldo, fiorellini, uccellini che cantano. Entra lei, meno 40 gradi, fiori secchi, uccellini che cadono morti dal cielo. Quella professoressa là, quella professoressa che apre il registro e dice oggi interroghiamo, e una classe di tredicenni improvvisamente diventa subito un pensionato dell'ospizio. Subito, quella professoressa là. Un giorno entra in classe, meno 40, e dice oggi interrogo tutti vecchi, interrogo sull'Iliade. La so, mi alzo in piedi, guardo i vecchi e gli dico vado io, volontario. I 2 metri che mi separano dalla lavagna, tappeto rosso, petali di rosa cadono dal cielo, le ragazze mi mandano baci. Dai prof, dimmi cosa ti serve sapere. Sono l'eroe della prima F, il baluardo della mia classe. Cosa vuoi sapere? Il cavallo di legno, il tallone, la mela? Dimmi, le so tutte. E lei mi guarda e mi fa, no, ci deve essere un errore. No, quella roba lì non mi serve, io voglio l'Iliade. Dai, ti aiuto. Cantami, o diva del Pelide Achille l'ira funesta, che infiniti addusse lutti agli Achei e molte anzitempo, all'orco generose alme d'eroi travolse, e di cani e d'augelli lor salme orrido pasto abbandonò. Continua. Forse non la so. E lei allora mi guarda e mi fa, bravo, volevi prendermi in giro. Bene, allora facciamo così, io non ti do il voto per l'interrogazione. Tu però adesso vai a casa e domani mi porti una relazione scritta sull'Iliade. Io torno a casa inseguito dai demoni. Mi fermo a comprare l'Iliade, litigo col libraio perché mi dà un libro che la guerra è già cominciata da 9 anni. E gli dico, vecchio ladro, dove sono finiti gli altri 8 volumi? E lui mi guarda e mi fa, giovane idiota, non esistono. Torno a casa, comincio a leggere ed è una delusione via l'altra. Non si parla della mela, non si parla del tallone, non si parla neanche della distruzione della città di Troia. Finisce con la morte di Ettore. Così onorarono la sepoltura di Ettore, domatore di cavalli. Punto. Non si parla neanche di Antenore che fonda Padova. Guarda che sono traumi, Però oggi ci ho pensato. È ovvio che quella roba lì non c'è. La mela, il tallone. Perché quella roba lì è il primo esempio di disinformazione bellica della storia. Tradotto in italiano è una balla colossale. L'hanno inventata Menelao e Agamennone per poter dichiarare guerra ai loro nemici troiani. Io me li vedo, Menelao e Agamennone davanti ai greci che gli dicono Greci! Shah! Vogliamo lasciare che i troiani ci rubino le donne? No! Vogliamo lasciare che i troiani vengano a dirci cosa fare a casa nostra? No! Allora io dico, guerra! Sì! E c'è sempre uno con la mano alzata in fondo, c'è sempre, se ci fate caso, a sinistra, con la manina alzata che, dimmi Tersite, dimmi cosa vuoi sapere. Siamo sicuri che noi andiamo a casa loro con un esercito e i troiani non si difendono? Pacifista. Tra quelli, fonti certe mi assicurano che verremo accolti da liberatori. Guerra! E comincia subito una guerra meravigliosa. 1000 navi nere attaccano la città di Troia. I troiani spaventati si chiudono dentro le mura. Gli ex alleati dei troiani corrono da Agamennone a chiedergli scusa, a portargli dei doni perché non è colpa loro, non è che ti scegli i vicini di casa. Agamennone è felice. La guerra è praticamente già vinta, basta sfondare quella porta scea e poi si entra e la guerra è vinta. Anzi, facciamo così, facciamo già la festa, fanno la festa sulla loro nave, quella più nera di tutte, quella più lunga di tutte, sotto lo striscione missione compiuta. Dopo 9 anni sono ancora là sulla spiaggia. E la spiaggia è piena di cadaveri di eroi, in pasto a cani e uccelli. E perché tutti sti eroi morti? Per una questione di donne. E voi mi direte, sì, ce l'hai già detta, quella di Elena. No, quella è una balla. Quella vera è ancora più semplice. Da 9 anni, ogni mattina i troiani escono dalla porta scea per cacciare via i greci, ogni mattina. E i greci superiori 20-1 li ricacciano dentro, ogni mattina. Ma finita la battaglia, i troiani superstiti tornano a casa loro, dalle loro mogli, dalle fidanzate. I greci vanno tutti in spiaggia, in tenda, tutti uomini. Le donne sono un problema. I capi lo hanno risolto. Nelle tende dei capi c'è sempre una donna, ma sono schiave.
rapite alle potenze vicine. Nella tenda di Agamennone c'è la schiava più bella di tutte, Criseide, figlia di Crise, sacerdote di Apollo, che infatti l'Iliade comincia col vecchio Crise che va a riprendersi la figlia, che gentilmente gli chiede ad Agamennone se gliela può restituire il bastone della sua vecchiaia. Ho portato anche un carro pieno d'oro, se la vuole gradire. E Agamennone non ci sta. Non gliela vuole restituire, è sua, è mia, vecchio, me la sono presa e me la godo, e quindi adesso tu sparisci, il carro me lo tengo lo stesso e tu te ne vai, per favore non insistere, non essere patetico. Vattene o ti bastono. Il vecchio se ne va. Ma è il sacerdote di Apollo, e Apollo è il dio che protegge la città di Troia, già ce l'ha con i greci per motivi suoi, per giunta gli bastoni il sacerdote gli girano. Scende dal monte Olimpo, prende una freccia con la punta bagnata di peste e comincia a colpire prima i cani, poi i cavalli e i muli e poi gli uomini, e comincia a colpirne a mucchi, e cadono, e sempre per 9 giorni ardono i roghi dei cadaveri fitti. Dopo 9 giorni di peste i greci prendono Criseide e gliela riportano al padre con tanti doni e scuse al divino protettore Apollo, che Agamennone non è cattivo, è che a volte è un po' nervoso, magari esagera. La peste finisce, ma Agamennone non è per niente contento. La sua leadership è in discussione. Per rifarsi decide di prendersela con il più grosso di tutti, Achille. Di tutti i guerrieri nutriti da Zeus tu sei il più forte, certo, ma perché sei figlio di una dea, sono capaci tutti così. Ma sei anche il più odioso, perché sempre ti è cara la lotta. Allora facciamo così, visto che avete portato via la mia schiava, io vado nella baracca di Achille e porto via la sua di schiava, così saprete tutti quanti quanto sono più potente di voi. Achille la prende bene. Hai finito? Hai finito? Sei un muso di cane, un cuore di cervo sei, perché governi su dei buoni a nulla, ma io non farò come fanno gli altri. Tu farai come dico io! Calma, fermi! Nestore, il globetrotter della guerra antica, che ha combattuto tutte le battaglie della Grecia antica. Io ho combattuto al fianco di eroi ben più famosi di voi e mi ascoltavano. Sarebbero contenti Priamo, i suoi, di sapere che stiamo litigando. Tu, Achille, sei forte, tua madre è una dea, ma lui, Agamennone, è un re. Dobbiamo fare pace, dobbiamo restare uniti. Achille ci starebbe anche, ma l'altro continua a dire che gli porta via l'amorosa, allora dice: bene, sei un re, è un tuo diritto, puoi farlo, portala via. Ma se lui porta via la mia morosa, io domani non scendo in campo. E resta con me in baracca l'esercito dei feroci Mirmidoni, che mi ha seguito fin qui da casa, così ci facciamo 2 risate domani. Quando voi greci cadrete numerosi sotto i colpi di Ettore, sterminatore di guerrieri, e se ne va via, furibondo, sbattendo la porta, metaforicamente perché è una tenda, per cui fa più flap come effetto. Arrabbiatissimo, deluso dai suoi stessi capi, per fortuna al suo fianco c'è Patroclo. Patroclo non è il cugino di Achille, come nel film Troy. E non è neanche solo il suo amante, che è la prima cosa che ho imparato alle medie, che Patroclo e Achille è di più. È suo fratello maggiore, adottivo, è quello con la testa dei 2. L'hanno mandato lì apposta a fare il secondo in comando dei feroci Mirmidoni. Patroclo è il guardiano delle teste, quello che preserva la sanità mentale di tutti, anche nelle situazioni più gravi. Patroclo buono, che tutti gli vogliono bene, che quando lo vedono passare al campo, Patroclo! Buono, che capisci dalle prime pagine che non fa una bella fine, come Beth in Piccole donne. Arrivano alla baracca, si sfogano, fan pesi, giocano con la Wii, insomma riescono a farsi passare la rabbia, ma appena gli passa l'arrabbiatura, arrivano 2 messaggeri da parte di Agamennone. E Omero ci dice che non sono contenti di andare, ed è facile credergli, perché quando bussano ad aprire la porta va direttamente Achille e gli chiedono di dargli la ragazza per il loro re. Achille guarda Patroclo che gli fa cenno di stare calmo. Allora lui va di là, prende la ragazza in braccio come se fosse un pacchetto e gliela dà. E dice: portatela al vostro re, è un vostro diritto. Andatevene. Andatevene!
quelli corrono via così felici di essere ancora vivi che non si voltano indietro a guardare, ma se si voltassero vedrebbero che Achille comincia a piangere e piange per amore come un bambino per tutta la notte. Un altro che non dorme tutta la notte è Agamennone, che cammina nervosamente avanti e indietro nella sua tenda prendendosela con Achille. Domani ci facciamo 2 risate quando io non ho bisogno di Achille per vincere la guerra. Io la guerra la vinco con i miei greci, da solo. Quando arriva Aurora dalle dita di rosa e porta luce ai mortali e agli immortali, Agamennone fa suonare la dunata e subito i greci si alzano, prendono il pasto presso le navi e, come fanno da 9 anni a questa parte, marciano verso la città di Troia. E non so dirvela meglio di così, per cui ve la dico così. Sono belli da vedere agli occhi di Agamennone, perché il bronzo senza fine delle loro armature si alza su in un riflesso che fa una vampa fino al cielo, che sembra come quando d'estate bruciano i colli e vedi la fiamma da distante e la terra rimbomba sotto i piedi dei guerrieri, fino a creare un terremoto che fa tremare le mura della città di Troia. I troiani sentono il terremoto e corrono tutti dal loro re, Priamo, alla sua destra Ettore, il baluardo dei troiani, alla sua sinistra Paride, bello come un dio, un po' scialbo coi boccoli, mantello di pecora. Gossip! Adesso so cosa ci fa Paride lì. Era il figlio segreto di Priamo. Quando è nato un sacerdote ha detto: questo ragazzo ti distruggerà la città. E Priamo aveva detto: beh, sono ragazzi, cosa ci vuoi fare? No, non sto scherzando, te la distrugge davvero. Dobbiamo ucciderlo. Ma come faccio? È mio figlio, non posso, è appena nato. Ho un'idea. Portiamolo a fare una gita in montagna. Poi me lo dimentico su una roccia, se muore è colpa sua. E quello non muore. E quando compie 18 anni se lo ritrovano davanti alla porta Ascea con la sua nuova fidanzata, Paride, principe dei troiani. Eccolo là, bello come un dio, un po' scialbo, coi boccoli, mantello di pelle di pecora. I troiani sanno che stanno arrivando i greci, allora si armano, si coprono di oro e gioielli ed escono urlando come ragazzini quando suona la campanella di fine ora e si trovano davanti il muro silenzioso di bronzo dei greci. Ah! Davanti a tutti, sul carro più ingioiellato di tutti. Ah! Paride, bello come un dio, un po' scialbo coi boccoli al vento, il mantello che svolazza. Ah! Nell'ansia di far vedere a tutti il suo carro, quello più bello di tutti, ha superato tutti i troiani e adesso non si è accorto che davanti ai greci c'è solo lui. Ah! Lo vede Menelao, il cornuto, che appena lo scorge scende dal carro e comincia a venirgli incontro a piedi, ruggendo come un leone. A Paride lo coglie come uno che per un sentiero di montagna abbia scorto un serpente. Traduzione: si caga sotto. Prende il carro a 2 mani, gira e via verso le mura della città. Lo vede suo fratello Ettore che dice: porca vacca, che razza di fratello che mi tocca avere. Facendo agli altri di continuare la battaglia, insegue il fratello. Quando arriva alla porta Ascea, gli vengono incontro le donne dei troiani che vogliono avere notizie dei loro uomini. Lui risponde come può, la battaglia è appena cominciata. E poi arriva Priamo, suo padre: perché sei qua? Perché non sei in prima linea? E lui chiede dov'è suo fratello e glielo dicono: è dentro il palazzo di marmo, che lui esplora tutto e lo trova nell'ultima stanza, quella delle donne, vestito da donna. Da buon fratello maggiore comincia a riempirlo di fragnoccole sulla testa, insultandolo, sciagurato: bello solo di aspetto, meriteresti che i troiani ti facessero una veste di pietra per tutti i mali che ci hai causato. Si accorge che nella stanza c'è anche sua cognata, Elena, dalle belle chiome, la donna più bella del mondo. Ettore, se i mali qui li causarono gli dei, dovevo almeno essere la sposa di uno più forte, come te. Ma Paride qui non ha mai avuto polso né mai l'avrà. Vieni qui, siediti. So bene che è su di te in particolare che grava il peso di questa guerra e la colpa è mia. Senti come batte il cuore. A noi due, a me e a te, Zeus impose questo triste destino, così anche in futuro verremo cantati dagli uomini che verranno. Darebbe un braccio a Elena per essere sempre al centro dell'attenzione. Adesso si mette a corteggiare anche l'eroe, ma lui ha altro in testa. Si alza, ringrazia ed esce di corsa col fratello che lo insegue, ancora vestito da donna, dicendo: aspetta, dove corri? Aspetta che mi cambio, aspettami! Gli tocca aspettare suo fratello.
Lo aspetta alla porta Scea perché da lì si vede come sta andando la battaglia e mentre aspetta gli viene incontro un'altra donna, sua moglie, Andromaca, e in braccio ha il figlio dell'eroe, Scamandrio, che è bellissimo. Omero dice che è una stella. E subito l'eroe allunga il braccio per carezzarlo, ma la mano gliela prende la moglie, che gli dice: sciagurato, se continui così, i greci ti ammazzano, ti saltano addosso tutti quanti assieme e ti ammazzano. Non hai pietà per me che sarò vedova o per tuo figlio. E lui tenta di fare il duro con sua moglie e dice: tranquilla femmina, ho imparato a essere forte in ogni occasione. Ma quando vede che sua moglie comincia a piangere, non ce la fa, si scioglie Ettore e comincia a dirle: shh, lo so, verrà il giorno che la città cadrà, siamo troppo pochi. Ma io te lo giuro, amore, io non ho tanta pena al pensiero di mio padre e mia madre che cadranno nella polvere o dei miei fratelli, quanta ne ho per te. Al pensiero che un greco ti porti via in catene, io ti giuro, preferisco essere morto, sepolto sottoterra, piuttosto che sentirti gridare mentre ti portano via. Poi allunga di nuovo le braccia, stavolta per prendere il bambino. Ma il bambino si è spaventato a vedere l'elmo del padre con la criniera di crini di cavallo che ondeggiano spaventosamente e si ritira in braccio alla madre. Allora l'eroe ride anche la madre e subito Ettore si toglie l'elmo e lo posa per terra e prende in braccio il bambino e lo fa ballare. Dice agli dei, che sa che lo stanno guardando: fate che questo bambino sia più forte di me, voglio che un giorno qualcuno dica è più forte del padre. E alla moglie, che sorride fra le lacrime, fa una carezza e torna a fare il duro dicendo: tranquilla femmina, nessuno mi manda all'inferno prima del tempo. E per non farle vedere che gli viene da piangere, monta sul carro e via verso il campo di battaglia col fratello Paride, ancora in mezzo in armatura e mezzo in gonna, che dice: aspetta, dove corri? Che fretta hai? Dove corri? Dove corre? Al campo di battaglia. Là le cose vanno come sempre. Da 9 anni a questa parte ogni mattina i troiani escono dalla porta Scea e tentano di cacciare via i greci superiori di numero 20-1 li ricacciano dentro. Ogni mattina, per 9 anni, anche stamattina. Ma stamattina Achille non c'è. Achille è nella sua baracca, che piange derubato del suo amore con i feroci mirmidoni che gli passano i fazzolettini. Stamattina Achille non c'è. Per cui, quando arriva Ettore furibondo che grida avanti, i greci per la prima volta sono spaventati e i troiani per la prima volta in 9 anni fanno un passo avanti. Avanti! Che gliela bruciamo quella nave nera del malaugurio che ha portato solo morti. Avanti! E i troiani fanno un passo avanti, 2 passi avanti, 3 passi avanti. I greci davanti a Ettore scappano, si fanno lepri e lui si fa cane da caccia, li insegue, gli morde le chiappe finché questi non arrivano in corsa al muro di container che l'astuto Ulisse ha fatto costruire attorno alle navi. E per la prima volta i greci si difendono al muro e i troiani attaccano. Quando arriva la sera, questo è il pensiero dei greci, che senza Achille non ce la faranno e moriranno tutti quanti lì sulla spiaggia. E questo è il pensiero dei troiani, che i greci senza Achille non ce la faranno e moriranno tutti quanti lì sulla spiaggia. Per la prima volta pensano la stessa cosa. Quando arriva la notte, Nestore, il vecchio, va da Achille per convincerlo a tornare in campo prima che Ettore entri e sfondi le mura e faccia strage in mezzo al fumo. Io ho combattuto con eroi ben più famosi e mi ascoltavano quando ero sulle montagne. Quelli sì che erano eroi, non ci sono più gli eroi di una volta, ci resti solo tu. Ma Achille gli risponde: non posso. Mi dispiace. Io ho combattuto per 9 anni, ho distrutto 11 città per terra e 10 per mare e ho preso l'oro e le donne dei nemici e le ho portate ad Agamennone e Menelao e loro si tenevano il molto. Adesso si sono presi la mia donna e se la tengono. Allora è mio diritto restare in baracca per amore. Non siamo venuti qua per amore, Nestore, chiedilo a Menelao. Domani, se mi vuoi vedere tu, domani devi guardare il mare. Devi vedere le mie navi cariche d'oro che tornano a casa.
io torno a casa, Nestore. Come sarebbe andata l'Iliade se Achille fosse tornato a casa? Achille, che è nato per morire giovane in battaglia. Achille che se non combatte gli viene da piangere. Il fatto che non riesci a vederla, non ce la fai, io non ce la faccio. Ve lo vedete voi? Achille che torna a casa, si sposa, trova un lavoro, la domenica lava il carro in giardino. Non ce la fai. Ve lo vedete Achille vecchio, che va dal commercialista, il commercialista che gli dice ma non ha mai pensato alla vecchiaia, non ha mai pensato a investire nel futuro, lei è arrivato ricco dalla città di Troia, adesso non ha più neanche una dracma, non ha mai pensato a un investimento, una pensione integrativa, un hedge fund, un bot, CCT. Cosa gli può rispondere Achille? Ah, guardi, a essere onesto speravo di essere già morto a sta ora. Violettose bionde, rese tutte vagabonde, addio le tose more. E a tutto questo amore, così raro e incarnatore. Quando per la seconda volta Aurora dalle dita di rosa porta luce ai mortali e agli immortali, questa è la situazione. I greci sul muro si difendono e i troiani attaccano e le cose vanno sempre peggio per i greci. Diomede ferito, Menelao ferito, Ulisse ferito, ma i greci resistono, sostenuti anche dai racconti del vecchio Nestore. La chiamate una situazione grave questa? Quando ero con Teseo sulle montagne hai rotto le balle! Noi ci difendiamo, ma qui è ora, basta con queste storie antiche. Mamma mia, non ci sono più gli eroi di una volta. I greci si difendono finché non arriva Paride nei pressi del campo di battaglia. Siccome è Paride, non troppo nei pressi del campo di battaglia. Si è portato un arco. Suo fratello ha detto che è un buono a nulla, adesso gli fa vedere lui. Incocca, tende e scaglia e colpisce. Agamennone, il re di tutti i greci, che cade. I greci vanno nel panico, cominciano a scappare da tutte le parti. Sono talmente spaventati che non si fermano nemmeno a guardare se Agamennone è morto. Uno si ferma, che la chiami una ferita grave questa, quando ero con Teseo sulle montagne. Fa un male cane! E vabbè, mamma mia, non ci sono più gli eroi di una volta. Nestore lo carica sul suo carro ambulanza e via verso le baracche dei guaritori. Il carro passa davanti alla baracca di Achille che sta preparando le valigie, che riconosce Nestore e dice a Patroclo: Patroclo, vai a vedere chi è stato ferito di importante, va? Patroclo, buono, va. E qua è l'inizio della sua fine, perché appena arriva alla baracca Nestore, il parlatore, il vecchio dei greci, comincia a intortarlo. Non ci sono più gli eroi di una volta. Diomede ferito, Menelao ferito, Ulisse ferito, Agamennone ferito. Ci resta solo Achille. Ma se Achille in segreto ha paura di morire giovane, ma allora che ci mandi te in campo, eh? E ti segua l'esercito dei Mirmidoni, sarebbe la salvezza dei greci. Patroclo esce dalla baracca e ci pensa. Mentre torna verso la sua, vede arrivare i greci feriti, si ferma ad aiutarli perché è buono. Quando arriva alla baracca di Achille sta piangendo. Achille lo accoglie bene. Perché piangi? Eh? Perché piangi? Sembri una bambina che vuole farsi prendere in braccio dalla mamma. Ed è qui che Patroclo non ce la fa più. Sei un eroe tremendo e funesto, Achille. Sei in segreto. Hai paura di morire giovane. Manda me in campo e mi segua l'esercito dei Mirmidoni, sarebbe la salvezza dei greci. Le parole esatte del vecchio Nestore, lavaggio del cervello. Ma sarà meglio che si decidano in fretta, perché intanto al muro di container che l'astuto Ulisse ha fatto costruire attorno alle navi, Ettore non ce la fa più. Prende un masso a 2 mani e sfonda la palizzata e entra da solo, con i greci che gli scappano davanti, e lui non ha paura, perché sa che la giustizia è dalla sua parte. Questa volta gliele brucia, quelle navi nere del malaugurio che hanno portato solo morte. Arriva fin sotto, quella più grande di tutte, quella più nera di tutte, con uno striscione in fiamme per terra, lo prende e lo scaglia sulla nave e subito si diffonde inestinguibile la fiamma. È qui che Achille vede la fiamma e dice: ah, guarda là, senza di me non sono capaci di far niente. Patroclo, prendi i Mirmidoni e caccia via i troiani. Posso?
Sì. Mettiti la mia armatura, così si cagano anche un po' sotto. Patroclo si mette l'armatura di Achille, che gli sta da Dio. Pare lui Achille, e sale sul carro di Achille, quello più cromato di tutti, con i cavalli più potenti, e vede arrivare i mirmidoni che ululano come lupi e gridano Achille! Achille, quello vero, sta sulla soglia di casa, stavolta fa lui, il fratello maggiore, e gli dice: Patroclo, mi raccomando, qualsiasi cosa succeda, non andare sotto le mura di Troia, chiaro? Cacci via i troiani e torni, non andare sotto le mura di Troia. Patroclo guarda, sorride e sgomma. Ah! E parte! Con i mirmidoni dietro che ululano come lupi e come lupi sugli agnelli piombano sui troiani, proprio quando questi credevano di avercela fatta. Achille è tornato! E scappano. Patroclo li insegue, li macella come bestiame, si dimentica la sua bontà per vendicare gli amici morti, finché non arriva sotto la porta Scea. Non andare sotto le mura di Troia. E lui ci va 3 volte, tenta di sfondarla da solo come un demone, finché Apollo non si stufa. Scende dal monte Olimpo e lo colpisce. Omero è molto preciso su come lo colpisce, con la mano aperta di palmo sul retro del collo. Gli fa un coppino, ma è il coppino di un dio e basta. Patroclo rimane paralizzato sul campo di battaglia, gli cade l'armatura, rimane nudo, balordo, dice Omero, in mezzo al campo di battaglia. Lo vede un troiano che anche così non ha il coraggio di andargli vicino, gli scaglia la lancia addosso e lo colpisce alla spalla. Ferito, Patroclo tenta di rifugiarsi fra i suoi, ma ormai l'ha visto Ettore, che gli corre incontro, sorridente, con la lancia in mano, e gli passa il basso ventre con la punta della lancia, e il corpo di Patroclo cade morto, e l'anima vola verso Ade, l'inferno, lamentandosi di lasciare la giovinezza. Solo adesso Ettore si accorge che non ha ammazzato Achille. E Patroclo, il guardiano delle teste, se ne accorgono anche i greci, se ne accorgono tutti, gli si ferma la voce in gola a tutti quanti e gli occhi si riempiono di lacrime. Il primo a riprendersi, da buon leader, è Agamennone. Hanno ucciso il più prode fra noi! Non piangiamolo! Vendichiamolo! Si scatena una mischia furibonda per riprendere il cadavere di Patroclo e solo quando arriva la notte i greci riescono a portarlo dentro il muro di container che l'astuto Ulisse ha fatto costruire attorno alle navi. Così Achille può piangere tutta la notte con le mani sterminatrici posate sul petto del compagno. Ettore mangia il suo ultimo pasto in famiglia. Da nessuna parte nell'Iliade sta scritto che Achille è invulnerabile. Non si parla mai del tallone. Nell'Iliade Achille è come i Marines, ha la tecnologia. Dall'alto del monte Olimpo gli dei lo proteggono, lo nutrono, gli fabbricano le armi. Durante la notte, la dea Teti, la madre di Achille, va dal divino fabbro Efesto a chiedergli di fabbricare un'altra armatura per suo figlio, ancora più speciale, e lui gliela fa. Così che quando arriva Aurora per la 3ª volta, Aurora dal manto arancione, porta luce ai mortali e agli immortali, questa è la situazione. I greci appena fuori dal muro, spaventati, i troiani in campo, pronti a dare battaglia, in mezzo, da solo, Achille, che si arma. Prima mette l'elmo con la criniera di cavallo che ondeggia spaventosamente. Non ho più voglia di star qua a dar peso alla terra. Poi l'armatura di bronzo pesante, non ho soccorso il mio compagno quando più aveva bisogno di me. Poi lo scudo rotondo, Ettore, potessi tagliarti a pezzi e mangiarti per quello che mi hai fatto. E poi la spada. Troiani, adesso non avete più scampo. Voi in fuga e io alle spalle a sterminarvi. E parte di corsa a piedi Achille. Diventa subito mietitrebbia, falcia i troiani come si falcia il grano maturo, arrossa un fiume del loro sangue e i troiani che sopravvivono corrono dentro la porta Scea e non si voltano nemmeno a guardare se qualcuno rimane fuori, e uno è rimasto e lo vede suo padre dalle mura che... Ettore, torna dentro, non fare il matto, vieni dentro, quello è più forte di te, vieni dentro, matto! Ma Ettore non lo sente. E sta lì fermo che lo aspetta e pensa dentro di sé: siamo tutti come i troiani.
Siamo tutti come i troiani, sembra che ce la stiamo per fare, manca tanto così e di colpo salta su dalle trincee un Achille e ti stronca e tutti a dire è normale. Era molto più forte Achille di Ettore, non è normale per niente. Troiani, non abbiate paura delle parole di Achille, perché anch'io a parole mi sento di battermi con gli dei immortali, ma poi con le mani è un'altra storia. Ci vado io contro Achille. Ci vado io anche se ha la forza del fuoco e la resistenza del ferro, ci vado io. E vedremo come va a finire. Ares, il dio della guerra, è imparziale e uccide quelli che uccidono. Quando lo vede arrivare, largo come il frontale di un tir in autostrada, luminoso come la stella Sirio ad agosto, che sorride, che è là solo per tagliarlo a pezzi e mangiarselo crudo, non ce la fa. Non ce la fa Ettore, tenta di fuggire, tenta di tornare dentro le mura, ma la porta scea è chiusa. Allora comincia a correre attorno, con Achille che lo insegue, e come in sogno non riesci a scappare da quello che ti insegue e non riesci a prendere quello che stai inseguendo, così Ettore non riesce a scappare da Achille e Achille non riesce a prendere Ettore. Ma quando arriva per la terza volta davanti alla porta scea, Ettore si ferma, stufo di scappare, e appena si ferma, Achille gli scaglia addosso la sua lancia con la punta larga come un vassoio. Ettore rimane fermo, balordo anche lui, e può solo guardare la lancia che gli viene incontro. E schiva! Hai sbagliato colpo! Hai sbagliato colpo! Sei un fanfarone! Achille, sei buono solo a parole! Adesso tirerò io e io tirerò giusto! E tira bene Ettore, colpisce Achille in pieno petto. Ma la lancia gli rimbalza via sull'armatura nuova di zecca di zio Efesto. E ci rimane male Ettore a vedere che la lancia gli è uscita di mano così, per niente, perché lui una di ricambio non ce l'ha. Ad Achille invece, Atena, dea della scienza e della tecnica, ha portato una lancia nuova di zecca. Quando sotto le mura di Troia un uomo con la lancia incontra un uomo con la spada, l'uomo con la spada è un uomo morto. E lo sa anche Ettore, ma pensa che non vuole morire così, ad aspettare. Pensa che vuole fare qualcosa di grande, che anche i posteri vengano a sapere. E allora prende la spada e si avventa come un falco verso Achille. Ma Achille deve solo guardare, mirare, dove il corpo non è protetto dall'armatura. Il collo è tenerino. E lì colpisce la lancia di Achille. E la punta passa da parte a parte e il corpo di Ettore cade morto, mentre l'anima vola verso Ade, l'inferno, lamentandosi di lasciare la giovinezza. Poi Achille prende Ettore, lo spoglia nudo, gli prende il piede, gli fora il calcagno, ci lega una corda e la fissa al carro e comincia a girare attorno alle mura della città per provocarli. Andromaca sviene. Priamo vorrebbe uscire e morire con suo figlio, ma lo fermano. Allora, siccome non succede niente, da quel giorno, ogni giorno, Achille prende il carro con Ettore legato dietro e gira per 3 volte attorno al tumulo di Patroclo. Per 3 volte, ogni giorno, per 9 giorni. Alla fine Priamo non ce la fa più, prende un bastone, allontana quelli che tentano di fermarlo e va a riprendersi suo figlio, sto vecchio matto. Va al campo dei Greci, che se lo prendono gli tagliano il collo, sto vecchio matto. Da qualcuno avrà preso Ettore, vecchio matto! Ma per una volta un dio lo aiuta veramente. Lo prende e lo porta direttamente davanti alla baracca di Achille. Achille sta aspettando di mangiare e vede sto vecchio che entra di corsa, gli prende la mano, gliela bacia e dice: «Ho baciato la mano dell'uomo che ha ucciso mio figlio». Priamo, mi sembra di vedere in te mio padre. Dovrei essere a casa ad aiutarlo, invece sono qua a dare dolore a te e alla tua famiglia. Alzati. E gli viene a lui, ad Achille, alla belva dal cuore di ferro, una gran voglia di piangere. Allora, per non far vedere che gli viene da piangere, se ne va di là, lava il cadavere di Ettore, lo avvolge in una coperta di lino e glielo porta. E dice: «Vecchio, porta a casa tuo figlio, va che è ora. Ma prima, per favore, resta con me. Mangia, avrai fame». E mangiano. Prendono dei pezzi di carne di pecora, li mettono sugli spiedi e li mettono sul fuoco, tagliati a regola d'arte. E mentre il fuoco cucina la carne, prendono il pane rotondo e il vino rosso. E quando la carne è cotta la mettono sui piatti e mangiano, e bevono e parlano. E Priamo pensa che Achille è proprio bello. E Achille pensa che Priamo è proprio saggio. Mi sembra di vedere in te mio padre.
Dov'è la lacrima dell'altro giorno? Dov'è la neve di un anno fa? E potrebbe finire così. E infatti finisce così, quasi. Seguiamo il carro di Priamo che riporta il cadavere di Ettore in città, così onorarono la sepoltura di Ettore, domatore di cavalli. Ma noi oggi sappiamo che la morte di Ettore avrebbe dato breve gioia ai greci, e la morte di Achille breve gioia ai troiani, e la caduta della città breve gioia a tutti noi, perché è un'unica guerra mai terminata. E i giovani nella tomba. Quando la guerra finisce, Ulisse tenta di tornare a casa. E ci mette 10 anni. E nel suo viaggio passa anche davanti all'Ade, l'inferno, e lì vede Achille, che era un suo amico, e siccome lo vede triste, gli dice: Achille, non devi essere triste. È vero, sulla terra eri il più onorato fra gli uomini, ma ti giuro, da quando sei morto, sulla terra ti venerano come un dio. E Achille gli dice: non ci provare, Ulisse. Non ci provare ad addolcirmi la morte, che adesso, che so quello che so, io te lo giuro, preferirei essere il servo di un contadino povero che ara la terra con sudore e fatica, ma vivo, con tutto questo amore così raro e ingannatore, piuttosto che essere, come sono, il signore di tutti i morti. Va là, Ulisse, che per me l'Iliade è finita. Dio lettose bionde, le sedute vagabonde, addio lettose.